Quel corvo che volò sopra di noi e si inabissò nel pensiero agitato di una nuvola vagabonda, il cui grido come una corta lancia percorse tutto l'orizzonte, porterà la nostra notizia in città. Tutti sanno. Tutti sanno. Che tu ed io, da quel pertugio freddo e tetro, intravedemmo il giardino e da quel ramo ameno e impervio spiccammo la mela. Tutti temono. Tutti temono. Ma tu ed io ci unimmo con la luce, l'acqua e lo specchio e non tememmo. Io non parlo di un fragile legame tra due nomi, né di un vincolo nelle pagine lise di un registro. Io parlo dei miei voluttuosi capelli e degli ardenti papaveri dei tuoi baci, dell'intimità clandestina dei nostri corpi e della nostra nudità che riluce come squame dei pesci nell'acqua. Io parlo della vitalità argentina di un canto, che una piccola fontana intona all'alba. Una notte domandammo alle lepri selvatiche in quella foresta verde e frusciante, alle conchiglie copiose di perle in quel mare agitato e freddo e alle giovani aquile in quel monte straniero e trionfante, che si deve fare? Tutti sanno, ma noi cogliemmo la verità nel piccolo giardino, nell'espressione timida di un fiore anonimo, e cogliemmo l'eternità in un momento senza fine, quando due soli si fissano l'un l'altro. Io non parlo di sussurri timorosi nel buio, io parlo di luce del giorno e di finestre aperte, di aria fresca e di un forno nel quale bruciano cose inutili, di terra che abbiamo reso fertile con la nostra cultura, di nascita, di evoluzione, di orgoglio. Io parlo delle nostre mani innamorate che hanno gettato al di sopra delle notti un ponte foriero di profumo, di luce e di brezza. Io parlo delle nostre mani innamorate che hanno gettato al di sopra delle notti un ponte foriero di profumo, di luce e di brezza. Vieni nel prato aperto, e invocami attraverso i sospiri del fiore di seta come una gazzella la sua compagna. Le tende traboccano di celato odio, ma tu vieni nel prato e invocami attraverso i sospiri del fiore di seta come una gazzella la sua compagna. برای من